buonasera, buon pomeriggio, ci rivediamo. E rispondo alle vostre domande, avete pazienza, è un bel pippotto, cerco di stringere, essere chiaro, concreto e utile per le vostre cose. La prima domanda che mi hanno fatto mi è piaciuta perché mi ha accorto il segno e mi dice la cultura in Italia non ci si fanno i soldi. Dice perché? Perché poi spesso ti può capitare che vai da qualche parte con un bar, una cosa, e uno le fa, ma tu sai che in Italia 1200 anni fa già c'eravamo l'acquedotto che arrivava fino al Colosseo dove ci stava Leonardo da Vinci che dipingeva la Cappella Sistina sopra un elicottero a vapore e guardava lontano lo sguardo già verso l'America che di lì a poco sarebbe scoperta, che noi siamo stati ma certo sì, però c'è il problema che diciamo siamo un po' abusivi, cioè è roba che ci hanno trovato, che ne abbiamo fatto noi, risale proprio a non è che è proprio cioè non è che se tu fai un buco nell'orto trovi una tomba etrusca dici l'ho fatta io, ce l'hai trovata, non è che è tua, però mi dirai però una faccia, una razza, una continuità di tradizione e qualità e sarà, cioè i posteri ci indicheranno le opere che abbiamo lasciato noi, spesso sono opere incomplete, forse in un contesto di arte moderna, cioè diciamo noi siamo abusivi come presenza in Italia e proprio come stile proprio di vita, lo stile abusivo è lo stile nostro, cioè abusivorum, come proprio la cosa ad maiora e altre cose. Poi dice la cosa più bella del mondo, la cosa più bella del mondo sarebbe non si può dire, però sì, sì, la Costituzione, ma sì, ma dai, ma fa così un po' di allegria, un po' di cose, poi forse è l'ultima cosa. E allora un saluto a tutti i fiorentini, alla Fava e anche a Sara Panagari. E poi c'è un'altra domanda che questa mi coglie proprio nel segno completo e dice noi italiani all'estero possiamo ritornare dopo le elezioni? Dice io che sto qua ad Amsterdam, dice a me. Io ti dico, se tu è il 26 febbraio vuoi tornare subito in Italia per carnevale, che è qualcosa così, però non credo che proprio al momento, perché non è che se tu senti cose che dice ragazzi tornate le cose, dai, non è che ci stanno come aspettare qualcuno, anzi è il contrario, non sono mai citati, e tanto Rino dice che se ne vanno, però le cose. Per dirti la cosa che è un po' divago, però è vero, che hanno fatto le terziarie, le parlamentarie del PD, no? A parte che hanno fatto elezioni a pagamento, non si è mai capito tutti i rimborsi che ci hanno in schiena, cos'è? E all'estero manco ci hanno fatto votare, quindi non credo che ci stanno proprio aspettando che ci vogliono, anzi dice rispetto all'altro, ti preoccupare, che c'è tempo sempre per il ritorno. Poi dice Casa Pound e Beppe Grillo, nel senso, di che dici qua? Io non voto, forse ti voto, forse la cosa è Casa Pound, Beppe Grillo è fascio? È nazimoista? È un fascio comunista? Un fascio qualunquista? Ma te dico, proprio un coso, certo gli poteva rispondere un'altra cosa, se ti chiedo sei fascista e tu mi rispondi che domanda hai fatto? Che vuol dire? Che metti? Il pecorino se le vongole? Un pochetto potevi rispondere a un'altra cosa. Però la cosa che proprio è che ti fa un pochetto di Beppe Grillo, se tu ti senti un comizio di lui e quando dice le cose ci metti il respiro di Roberto del baffo diventa un telemarketing tremendo, cioè veramente cambi tu parole e alla fine pare che tira fuori le pentole o qualcos'altro. Difatti sempre legato a questo argomento dice Beppe Grillo per te andrà in TV prima o poi, ma sì cazzi, penso di no, perché poi lui non è che ce l'ha una sua TV in streaming che si chiama La Cosa, dove lui ha il suo Emilio Fede. Questo Emilio Fede si chiama, c'ha un nome e un cognome, è proprio uno vero, non lo sto di cazzate, si chiama Salvo Mandalà mi pare. E lui ha cominciato con la cosa in Sicilia, del tour elettorale in Sicilia, e si chiamava Un giornalista per caso, che già te presenti bene perché il giornalista per caso non si capisce che vuol dire, cioè sai che hai fatto un'estrazione, uno diventa un calciatore, l'altro pornostar, l'altro finanziere, poliziotto, infermiere, e a lui è capitato giornalista, quindi sta a fare giornalista. Proprio giornalista non è, perché praticamente è un cavalletto, lo metti là, lui fa riprese, impara, sta zitto, però è meglio lui questo qua, ma andate a vedere, guarda, è uno incredibile.
Lui va in giro, questo Salvo Mandala, con questa TV streaming, cose, e va in giro e cerca i cittadini, poi te prende, te vede, te punta, questo italiano e fa ciao, cittadino. E dice, buonasera, dice, è venuto al comizio, sì, com'è venuto? Con la macchina, con l'autobus, tutto bene a casa? Sta bene, caldo, freddo? La sciarpa, l'ombrello? Come va? Così. Te fa un po' di domande e poi per abbonite e fate vedere che è umano, che non è un coso, che non è come un cavalletto perché c'ha la... E poi te come dici sì, vabbè, come vedi un attimo e tu diventi un po' amichevole e ti attacca un pippotto della Madonna, gli parte col pippotto, boom boom, la rete, internet, noi sappiamo, il cittadino e il moderno perché il coso, il signoraggio, e noi vogliamo l'ecologia, il pannello, è una cosa proprio... E io penso un giorno di questi a sto Salvo Mandala gli daranno un calcio un culo e quello dice che fa, mi piace calcio il culo, no, non è un calcio un culo, è un calcio un culo per caso. Quindi il Beppe e il suo Emilio Fede, Salvo Mandala, un cavalletto giornalista per caso e quell'altro. Poi una risposta breve dice, pensi che Bruscoloni si fa il blog, sti cazzi? Pensi che Guccini si vada a bere il Lambrusco insieme a Ermaiolica, Gigi Bersani a Palazzo Chigi? Ma pure questo non so, questi di seguito non si possono dire, allora facciamo che... Quindi, ma così no, ma vero magari Bersani in pensione, un cabaret, Ermaiolica della Bettola, già c'è il nome, quindi gli auguro grande successo nell'ambito, diciamo, dello spettacolo e delle cose là. Poi ci sono due domande un po' che là a corpo e parla di programmi elettorali. Dice il programma elettorale, la serietà, dice qual è il programma elettorale serio, quello che fa la promessa, il sogno o irrealizzabile, le cose qua e quello là. A Strigne la domanda voleva dire che dopo fa, tocca sta a sentire il programma elettorale di queste qua, del cittadino del terzo millennio della rete del Movimento 5 Stelle oppure seguire il programma del PD. Io mi sono andato a leggere tutte e due e che te lo dico? Vabbè, quello del cittadino del terzo millennio dice delle cose, più o meno, non si lo sa, poi va a De Gustibus. A De Gustibus è quello, ognuno ha una cosa. E quello del PD c'ha una cosa però molto interessante che ve lo consiglio di leggerlo perché è breve, sono 3-4 pagine, se mi dà il numero con 2 sms te lo mando, però dici non è detto che se una cosa è breve non sia chiara, e quello è vero, però è breve e te lo leggi la cosa, il punto, questo qua, il lavoro, e te piano piano dici ma che cazzo questo leggi, ma io non è una cosa che si capisce tanto, e invece c'è la sua cosa, che sono le motivazioni. Quando tu sai cercare lavoro, no? E a un certo punto ti cerchi lavoro e ti dicono ma lei ci ha mandato il curriculum, tutto a posto, ci piace, vogliamo una lettera di motivazioni, lei può essere preso solo per motivazioni. E loro hanno fatto le motivazioni, però non sono proprio motivazioni, sono motivazioni perché il PD ha fatto il programma così farlocco perché come onestà intellettuale, non è che hanno detto mo si potevano mettere a scrivere pagine di cose di qua, tanto qualsiasi cosa fa, noi o andiamo là, oppure andiamo al governo con Monti, o andiamo all'opposizione a fare le cose, oppure andiamo al governo con Monti a votare sì. Quindi non è che c'è tanta difficoltà, ti dicono oggi vota sì, una no, la prima no, la seconda sì, la prima no, la prima sì, e vai tranquillo, non c'è problema del programma. E poi un'altra cosa che mi hanno detto che mi è molto dice ma noi dobbiamo, dice tu che messaggio dai a coloro che vogliono votare il PD? Perché dicono cazzo allora tocca votare il PD, perché se non tocca votare il PD qua rivince Bruscoloni e è brutto, però dice allora votiamo compatti al PD per non disperdere i voti al voto utile, certo voto utile col PD già è difficile, manco loro riescono a dirlo, non lo senti uno che lo fa la frase completa, dice sarebbe meglio fare un voto, il giornalista fa utile, dice sì bravo, ha detto la parola giusta, quindi diciamo manco è. E poi il PD sono 20 anni che campa questa cosa, e poi prima era l'unione, la cosa, che loro non ti dicono vota me perché io non so, c'ho un mio perché, c'è una cosa, è come se tu ti vai a comprare scarpe e dici belle quelle scarpe, sono fatte bene, sono comode, e il negozio dice io non lo so, però sono sicuro che le scarpe qua davanti fanno schifo, quindi vedi che, quindi non è proprio una cosa accattivante.
E poi io penso, viste le motivazioni, visto quest'altro, visto che Vendola, diciamo, sarebbe l'elemento più di sinistra, però fa il frocio col culo suo e il comunista col culo dell'altro. Allora ti dico, ma scusa, ma hai fatto 30, ma fai 31, ma vota direttamente Monti se proprio vuoi fare un voto utile, se no voti qualcos'altro. Cioè, scusa, che te vota a te se poi il programma c'ha quell'altro, cioè gli hai copiato, scusa, è come se sei a scuola, sa fare compito in classe, ma io non copio dalla copia, copio dal primo che è meglio. Quindi io dico, tra Monti e il PD, forse è meglio Monti, che devo dire a fare? Questo erano il pippotto che ho risposto a tutte le domande. Forse ci rivedremo un'altra volta prima delle elezioni. Spero che vi abbia fatto comodo le vacanze. Compagno 77, Amsterdam, avanti popolo, che a me mi vede. Vi saluto.